No potesse distrugge, no potesse distrugge Siamo di partare tu, con l'oreca e l'erogge No potesse distrugge, no potesse distrugge E o vasto grande E con il cielo, e la copia è una stella E sarà la più bella E sarà la più bella E le corso del cielo Grina come una stella E sarà la più bella La più bella della città No ragazzi non bevo io Non bevo Com'è ragazzi? No no non bevo io Non bevo io Non bevo io Come se avessi bevuto Grazie No Bene Volete dire qualcosa? Allora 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 Qui c'è E qui invece c'è la calma La calma delle donne Com'è ragazze? Com'è ragazze? Diciò in Sicilia ma ci si arrangia Sì Avete subvenzionato tutti i ristoranti? Sì L'occupazione Sì Questa è un'occupazione che loro la vorrebbero sempre Volete dire Una riflessione su questa situazione? Di una Chi è che fa le riflessioni? Lei? Lei L'area intellettuale? No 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 Facciamo una riflessione su questa situazione Non sono la persona adatta Dove? Lei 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 Caterina Sai che è la voce del poco? Cioè Questa è la voce del poco Io non sono la persona adatta Come? Chi è che è loquace? Caterina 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 Mi hanno detto sei tu quella loquace Lei si devono Non so quella loquace Facciamo una riflessione Stava difficile come è festa Però Facciamo il possibile Vabbè Però poi già Immaginavate che trovassero In una situazione del genere Sì Sì Bravi Quella si la può raccontare anche questa Sì Esatto Che è sempre la prima volta Dove? Che è sempre la prima volta Che è sempre la prima e l'ultima Sì Sì Perché sono un bel drama Sì Buon appetito Ciao Ciao Grazie a tutti.